Sì, è stata una buona giornata, è stata una buona giornata, è stata una buona giornata. Sì, è stata una buona giornata, è stata una buona giornata. Sì, è stata una buona giornata, è stata una buona giornata. Sì, è stata una buona giornata. Sì, è stata una buona giornata.